Ragazzi, goal più bella della storia Adesso vi faccio vedere Ecco Goal al volo Adesso vi faccio vedere Replay Vi ho avviso che dopo Uscirà anche il video di minecraft Il tour della città Ecco qua Aspetta Adesso dove sia Ecco qua ragazzi, guardate Al volo Goal favoloso Ragazzi, per oggi tutto è bella ragazzi Anzi, anzi, lo rifaccio Lo faccio ancora vedere Il goal Per l'ultima volta Allora Tu Bella ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti